noi non siamo mai stati contro i vaccini, ma siamo perché tutti i bimbi possano andare a scuola, naturalmente con le debite precauzioni e tutele per chi non può essere vaccinato, ma perché tutti i bimbi possano andare a scuola. Da neo sottosegretario alla sanità porterà in dote dal Veneto anche questo. Non è certo solo il tema dei vaccini a rendere impegnativo un settore come questo a livello nazionale, ma Luca Coletto, alla prima uscita pubblica in Veneto e nel suo nuovo ruolo dopo il giuramento di venerdì scorso a Roma, sa che quello dei vaccini è un fronte aperto. La ricetta vincente è quella della Regione del Veneto, la vaccinazione su base volontaria, ma la dimostrazione è il fatto che dal 2014 è stata un'inversione di tendenza, c'era stata una discesa su quello che era il numero delle vaccinazioni, ma l'inversione di tendenza è avvenuta proprio nel 2014 e adesso siamo oltre il 90%, se non quasi il 95% su buona parte delle vaccinazioni. Ciò significa che educare la vaccinazione ha la sua importanza, che è fondamentale. Una volta che si è educati ci si vaccina automaticamente perché si sa di cosa si sta parlando. Spesso e volentieri si tengono in considerazione o vengono spinte quelle che sono le fake news, cioè delle verità disoneste che portano lontano dai vaccini. Un Coletto che da ex assessore regionale porta a Roma anche un modus operandi chiaro. Sicuramente quella che è stato il livello della programmazione, della sensibilità nei confronti dei servizi che vengono erogati come livelli essenziali di assistenza ai cittadini, quindi ai pazienti, e di conseguenza serve assolutamente sburocratizzare questi servizi, rendere più rapidi per quanto possibile questi servizi e portare a casa migliori risultati nell'ambito della sanità, che significa sostanzialmente spendere meglio i soldi dei contribuenti per la salute.